Sono quasi tutti programmati per rogatoria gli interrogatori di garanzia dei 46 destinatari delle ordinanze di custodia cautelare in carcere, la maggior parte delle quali emesse per il reato di associazione per delinquere di stampo mafioso. Il 47esimo Antonio Puoti di Eraclea è riuscito a sfuggire alla cattura, ma gli investigatori potrebbero essere già sulle sue tracce. Tutti gli arrestati sono detenuti negli istituti penitenziari del centro Italia e ieri per trasferirli in carcere è stato messo a disposizione un aereo. Il sindaco di Eraclea è difeso dall'avvocato Alessia Cavezzan di San Donà di Piave, oggi irraggiungibile. Il referente del clan dei Casalesi in Veneto, Luciano Donadio, è assistito dall'avvocato Renato Alberini, presidente uscente della Camera Penale di Venezia. Donadio deve rispondere di 68 ipotesi di reato. Suo difensore di fiducia in passato è stata l'attuale presidente della Camera Penale veneziana, Anna Maria Marin, finita a sua volta nell'inchiesta con l'accusa di favoreggiamento perché, da avvocato storico di Luciano Donadio, avrebbe violato atti coperti da segreto in quanto seguiva altri presunti malavitosi della zona da anni. Non risultano al momento provvedimenti disciplinari nei suoi confronti. Sulla clamorosa inchiesta anticamorra in Veneto è intervenuto oggi il prete antimafia per antonomasia, Don Luigi Ciotti. L'ultimo rapporto al Parlamento italiano mette in evidenza che non c'è regione d'Italia che si può dichiarare esente. Le mafie sono profondamente cambiate, sono molto più flessibili, sono reticolari, hanno creato rete tra di loro. Oggi è molto forte la famosa area grigia, questa commistione tra legale e illegale. Quindi dobbiamo riflettere. Non dobbiamo fare sopravvalutazioni né sottovalutazioni, prendere coscienza che il problema c'è. Sempre di oggi la richiesta dei deputati veneti del Carroccio di programmare a stretto giro una missione nella nostra regione della Commissione parlamentare antimafia. Il Blitz, scrivono in una nota, dimostra che la criminalità organizzata ha iniziato a porre la sua attenzione anche sulla nostra regione ed è per questo motivo che intendiamo supportare il più possibile la magistratura, le forze dell'ordine e le istituzioni dello Stato nel fondamentale compito di riportare l'ordine e la legalità in quei luoghi.